Aaaaaaah! Aaaaaaah! Lascia mani lì! Non stringimi! O cielo! Bifonti americani! Che ne dici? Stupido cane! Marelu, ti salverò! Questo monumento non è adressato per l'occupazione da parte di due mostri cangurò! È consentito l'accesso solo ad uno! Ehi! Caca! Gostoso! Oh, leone! Che bello trovarti qui a Parigi! Aaaaaaah! Oh, leone! Che bello trovarti qui a Parigi! Che bello matte di bone! Chau, per jou. 6